La tradizione, nascita nel 2020, eseguita in Italia per i primi pionieri dell'Italia, l'arobatico tradizionale. Culminati dopo la seconda guerra mondiale, l'arobatico c'è il team dell'Italia, l'arobatico c'è il team dell'Italia, con la costituzione di Frecce, di gloria, di partenza. A very few moments to go, and as a tradition, we would like to begin our show standing and singing loudly with the emotional note of our national anthem. La tradizione, nascita nel 2020, eseguita in Italia per i primi pionieri dell'Italia, la tradizione, nascita nel 2020, eseguita in Italia per i primi pionieri dell'Italia, Ancheid 19, eseguita in Italia per i primi pionieri dell'Italia, l'arobatico c'è il team dell'Italia. L'arobatico, i grandi pionieri di farlo e un'arobatico capo di una bandera, e, andrea, e, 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 edi, e, e, edi, e, edi, e, edi, edi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.